Dà retta a tuo padre che t'ha generato E non disprezzar tua madre quando sarà vecchia Il mio popolo abiterà in un soggiorno di pace In dimore sicure In quei luoghi di riposo Oh come son dolci le tue parole al mio palato Son più dolci del miele alla mia bocca Non senza speranza però Che la creazione stessa sarà anche la liberata Dalla servitù della corruzione Per entrare nella libertà della gloria Dei figlioli di Dio Poiché sappiamo che fino ad ora Tutta la creazione geme insieme ed è in travaglio Beata la nazione il cui Dio è l'Eterno Beato il popolo che egli ha scelto per sua eredità Rallegratevi del continuo nel Signore Da capo dico rallegratevi L'Eterno è la mia forza e l'oggetto del mio cantico Egli è stato la mia salvezza Questo è il mio Dio Io lo glorificherò E l'Idio di mio Padre Io lo esalterò Voi per questa stessa ragione Mettendo in ciò dal canto vostro ogni premura Aggiungete alla fede vostra la virtù Alla virtù la conoscenza Alla conoscenza la continenza Alla continenza la pazienza Alla pazienza la pietà Alla pietà l'amor fraterno E all'amor fraterno la carità Quando l'Eterno gradisce le vie di un uomo Riconcilia con lui anche i nemici E quel che chiederete nel mio nome Lo farò Affinché il Padre sia glorificato nel figliuolo Perché non abbiamo un sommo sacerdote Che non possa simpatizzare con noi Nelle nostre infermità Ma ne abbiamo uno Che in ogni cosa È stato tentato come noi Però senza peccare Ma beati gli occhi vostri Perché Veggono E i vostri orecchi Perché odono Che se uno non provvede ai suoi E principalmente a quelli della cassa sua Ha rinnegato la fede Ed è peggiore dell'incredulo Guarisci mio è eterno e sarò guarito Salvami e sarò salvo Poiché tu sei la mia lode Una donna dimentica Ella il bambino che allatta Cessando d'aver pietà del frutto Delle sue viscere Quando anche le madri dimenticassero Non ti dimenticherò te Che in ogni cosa Grazie.